Anche io sono qui in questa, vabbè, diciamo splendida giornata perché ogni giornata che riusciamo a vivere è super lì. Un figurone, è un figurone. E anche quest'anno insieme, ciao. Sì, certo. Ciao. E poi ci penseremo, quando è il momento. E te cosa aspettate? Io, l'anno prossimo. E' molto bello perché oltre al cani a quattro zambi ci sono anche i cani a due zambi. Ce l'ho, hai il costume? Ce l'ho, eh. Ti vede ma c'è. Giorno a tutti dal Vissola. In che senso? Ciao a tutti. Ciao a tutti dal Vissola. Ma stava sempre? Certo, non è freddo. Non è freddo? No. Viva Fabione! Viva Fabione! Viva Fabione! Viva! Viva Fabione! Tre! Due! Uno! Viva Fabione! Viva Fabione! Viva Fabione! Viva Fabione! Grazie mille e vediamo l'impresso Però non so tanto E' un po' di parole Il padre è un po' di merda Il padre è un po' di più Io amo Non è gitu Gio Se ne vede Si non si non viene Non è così No è così No è possibile No è possibile È un po' di più Esatto No è possibile Perciò No è possibile Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti